Non ci sono denunce per pizzo a Venezia, ma qualche sospetto sì, magari dopo la serie di colpi in pieno centro delle ultime settimane. Il presidente dell'Ascom Venezia, Roberto Magliocco, ha raccontato per esempio di aver ricevuto da alcuni associati segnalazioni di qualcuno che lo avrebbe chiesto. Le forze dell'ordine indagano invece per usura, ma che un tessuto ricco di negozi, bar e ristoranti come Venezia possa diventare terreno di racket non lo esclude nessuno. Il contesto veneziano può essere sicuramente appetibile proprio per la molteplicità di attività economiche e anche importanti, di attività turistiche. È chiaro che per noi oggi non esiste comunque dal nostro osservatorio questa situazione. Sono d'accordo col presidente Magliocco di Venezia che è necessario che qualsiasi situazione emerga venga subito denunciata, perché bisogna togliere quel contesto che sarebbe dato dal silenzio, dall'omertà, che permette lo sviluppo di situazioni di questo tipo. Le inchieste di quest'ultimo anno hanno rivelato con decine di arresti una massiccia infiltrazione della criminalità organizzata in Veneto e nella provincia di Venezia, un precedente poco rassicurante per gli scettici che credono certe cose accadano solo in certe regioni d'Italia. Alla Confcommercio sono molto attenti anche al rischio usura in cui potrebbe cadere, ed è caduto, chi per vari motivi ha difficoltà di accesso al credito, così come viene ribadito l'invito a non arrendersi ad una richiesta di pizzo. Avvisare subito, se non ha il coraggio di andare subito dalle autorità, cosa che sarebbe la prima cosa da fare, ma comunque andare nell'organizzazione, nostre organizzazioni che sono presenti in maniera capillare in tutto il territorio regionale, e denunciare questa situazione, perché possiamo noi attivare azioni e anche della pubblica di sicurezza, avvisarli, essere a fianco dell'operatore in modo da evitare anche situazioni difficili della persona.